Ciocchetto! Poi è troppo salita, mi ribalto. Sì, ci ho visto. Mi sembra loro gli tirano di leva, Mamma mia che bucio di... Mamma sono... Ora gli arriva una macchina. Bravo, come fa? Sai che c'ho? Non è più un po' neanche l'età del allora, per i differenziali, c'hai 6 differenziali. Aiolo, su terra, capito? Sai che salto per quella? Più piccine tutte, ma poi non Solo più pagano. solo più senza abbandonato. Tutti i trofei poi, trofei con la Twingo. No guarda, ma cosa? Insomma tanto strada. Le prove chiami. Ma che tempi li vinse lei nel Camaione?
recuperato. Qualcosa sta recuperando.